guys, punta na kami sa sasakyan. Hintayin na namin ni Nicolette saka si mother. Yan o, yung kasama ko. Kasama kong damulag, naka short pan. Grande cosa. Akong pasok ngayon guys, kinuha kong isang araw na pahinga. Kaya nakapunta tayo sa Dibu. Yan o. Saan yung sasakyan natin? Brad. Punta kami sa sasakyan. Where? Hadi bakalım bas. See. Hey. Yung sasakyan natin guys na bulok. Yeah. Hey. Okay, guys. Guarda pepe. Yeah. Siamo questo. Steady tapi. Okay. Guys, binuksan ko yung isang upuan kasi hindi kami lahat kasya kung yan, 8 yan ay 7. Okay guys, ready na. Okay. Let's go. Ciao, ciao. Ciao, signor, grazie. Okay. Pudot ka. Opla. Ate, sayaw mo natin. Yan. Wala tong aircon. Kinaman. George. Okay. Let's go. Are on the fastest route. You should reach your destination by 15:57. Nakita di address na? Keda. Guarda. Che vaccino? Eh? Sì. E il vaccino, guardate, no. C'è delle mani con Gianelli, tutte e due le mani, o sinistra, destra? Sinistra. Tutte e due le mani.
Siete mai andati al Vega? Io sì. Al Vega. Sì? Anche io. Sì. A sinistra. A sinistra. No, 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 lasciamo stare. Porto di Venezia. Ah, sì. Prima io ho fatto adesso. Io ho a me no. Così. L'Italia! Sono tre a destra. Ay, Venezia. Ha? Sei già stato? Timberkira. Sei già andato? Dato yung lain Non niya. parlo. Sei già stato? Naimbitahan. Tristezza. Uy. Non mi ricordo. Yan. Non mi ricordo. Adayo kami, Pai. Ano pa yan? Perché sì, il nostro macchina è vedi. May video kami nga radar, sausaw kami, ma. Hindi pa. Non lo sai che noi abbiamo partito. Video mo nagiti kakatong agawin ni Carl, ti driver ro. Ano na? So we're Dakam here sa near. isang Nicole. Andito kami. Dove? Sa San Giuliano. Sa San Giuliano. Papà è stato troppo. Lì c'è un ponte, poi passiamo, è bellissimo. E poi là ci sono. Non vedo lo schiacciatore. Ano ponti. Uy, hindi siya. Hindi na nagkano. Nagkalkalagatan natin. Non lo so. Non ti ricordi se strada di qua? Sì. La strada della McDonald's. Cosa? Andiamo in Filippine. Ho visto il Pangka 4 minuti. Peccato che non abbiamo le valigie per partire. Ma perché? Andiamo con l'aeroporto. Sarebbe bello andare via. E quale è questo? Ma non possiamo andare. Dove? Nelle Filippine. Al restaurant dati. Ang kirate. Gawin mo kung binisikilita tayo bigat. Cosa? 3 minuti. Kasi 3 minuti. C'è lì, no? Si sumber dia pa airport. Oh, ma c'è. Tandaan sa airport. E tu come lo sai tutto? La Piazza San... Ducati. Qua. Iscritto qua. Perché se un po' mi ricordo il nome. È stato l'aeroporto. Sablan. Vedato di sumber di airport ay. Tu
Oh, il calcio. Piazza Bernardino kuna na. Kita matay nga warupe. Yung tikisa, at ate pagbisikleta kami tato. Kita mikya yang tiko ha. Ay pagbisikleta kami ako. Nga mapalagalaan natin Boros gandolit na Dato ni ipanggit mo sundol dyan. Ayun, nakakilong At takisa dita. Ito yung katikay. Kisa ko na. Kita maita Piazza San Bernardino. Dove siamo? Dita. Basket. Ay, ay. La ruota, non stai facendo il giro giro tu? Jai, lupe, data na eh. Diyan. Data. Diyan. Ito, ikanuan. Jared. Ang dita. Ma io ci sono già andata qua. Si. Dove? Detto io. Mga isaw. So, l'ho detto io. Data na ito per. Ma io non capisco niente. Umatras ka tayo dyan na badatan mo. Ma siete voi stati qua un volta? Isaw. Ma non gol. Ma voi tre siete stati una volta qua? Sira mo. Sì, faremo un gol. Dito na kami, guys. Sigurado ko na sigurado na. Uy, sudato niya. Ma c'è il campo di basket? Ma vedi che sono tutti in pantaloni, non ce n'è uno in gonna. Ay, ako ya. Ah no, c'è qualcuno. Ah, ok, va bene. No, raga, io mi vergogno, non parlo io. Ma c'è il campo di basket? Sì, l'hai appena passato prima. Detto Mga may sa oras ka. Yan guys, dito na kami. Perché rasi là? Ay, pili ko dan tayo nga nag... Eh sì. Ma perché lo apri? Masyado kang hot. Sumisma. Kay, baba na. Wow, si è caricato tantissimo il mio telefono. 60%. Gibado ta ade. Yan. Yan guys, yung mga kasama ko. Sexy. Ibati mo sa pagkiga na. Guys, sa wakas nakariting din. Dito na kami. Guys, repair na sila. No. Yan. At Pilipino yan.